Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash del vostro manetto veneziano riguardando a un circuito che il Degarda ha ideato tanti anni fa e anche col Marietto chiaramente. Questo non è proprio un circuito, questo è un quadrante radiostesico per cercare le fasi lunari col pendolino. Il pendolino ad esempio può aiutare, vedete, se uno vuole avere un po' di rinforzo su un'operazione magica oppure sull'attivazione di un circuito. Quindi questo è un quadrante radiostesico che aiuta a rinforzare alcune azioni radioniche. Quindi voi potreste chiedere al pentolino quando ad esempio attivare, in che posizione lunare attivare ad esempio un circuito, no? In una crescente, in una calante e via dicendo. No? Quindi questo è un circuito che trovate nei vari social dove il Degarda Marietto Veneziano postano. E vi ricordo ad esempio, facciamo un esempio, voi volete allontanare una persona, potete usare questo circuito, che è un circuito radionico, scrivere ad esempio sopra un foglietto o avere un testimone, posizionarlo qua, prendere il pendolino, aggrapparlo, affrancarlo al circuito e poi, questo è un esempio didattico, poi prendere il quadrante radiostesico per le fasi lunari e chiedere in che fase lunare migliore o diciamo che darebbe una spinta maggiore attivare questo circuito. No? Quindi voi chiedete al pendolino ad esempio per allontanare Caio Sempronio e lui chiaramente dice verso la luna nera. Vedete? Chiaramente dovete pensare che l'immagine è all'opposto di quello che voi vedete, no? Perché ho girato verso di voi il quadrante radiostesico. Questo è un esempio. Oppure se fate dei riti magici o li fate fare o per incontrare delle persone, ad esempio voi volete incontrare delle persone e volete sapere quale periodo del mese, sotto quale influsso lunare migliore sarebbe interessante incontrare una persona. Quindi prendete il vostro pendolino, mettete magari qui in centro l'obiettivo o il testimone, chiedete magari lui vi dice pendolino di chiederlo di incontrare una persona con la luna piena o la luna crescente. Quindi sta a voi avere la fantasia di utilizzare questo quadrante radiostesico. Certamente è una cosa in più. Vi ricordo comunque che i quadranti radiostesici, scusate, i circuiti radiostesici non è che sono influenzabili dalla luna, ma diciamo che è una marcia in più per il semplice fatto che se usate anche la forza lunare come rinforzo, sicuramente male non fa. Quindi per ritornare a questo quadrante radiostesico, mi raccomando, scaricatelo gratuitamente dai nostri social, Facebook, Twitter, dal sito del capitano e utilizzatelo in modo, si stampa in formato 4 perché molti mi chiedono ma che formato devo stampare, lo stampate in formato 4 e chiaramente poi lo plastificate per farlo durare di più. Invece questo circuito che ho usato, che serve per allontanare certe situazioni, e sempre lo si stampa e lo si plastifica così che può essere riutilizzato. Poi chiaramente per altre persone che non hanno ancora seguito vi ricordo il quadrante Bovis per vedere le varie situazioni, le varie forze energetiche, ma qui ho già fatto delle pillole sia per questo che per questo. E chiaramente ritorno al nostro quadrante lunare. Bene, vi ricordo questa sera che è lunedì di non mancare l'appuntamento con il Degarda alle 21:15 per le sibili interattive gratuite. Noi ci siamo, io sono in regia. Bene cari amici, grazie di avermi seguito e alla prossima, ciao.